Si è allontanata tantissimo dal sole Vediamo dai Paura di decidere Paura di andare Di tutto quello che non so Di tutto quello che non ho Eppure sentire nei fiori tra l'asfalto Nei cieli di cobalto c'è Eppure sentire nei sogni in fondo un pianto Nei giorni di silenzio c'è C'è un senso di te Eppure sentire nei sogni in fondo un senso di te Grazie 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 È in dubbio che tu abbia, cioè, necessiti di un portodarmi per la voce, in qualche modo, per la precisione, per la canna che hai Ovviamente devo cercare di guardare il quadro completo, in qualche modo Ti dico quali sono le mie riserve La tua giovane età, forse emotivamente potrebbe non essere il momento giusto per farti fare delle dirette televisive E questa tendenza ad essere un po' troppo scolastica Che senso scolastica? Raga, spaccato Infatti gliela dà, gliela dà Questo è quello che ho pensato prima di ascoltarti ora E dopo averti ascoltato, un po' di questi miei dubbi si sono dissipati Quindi prenditi quella sedia Noi, sì Grazie per la visione